15 10 5, 4, 3, 2, 1 vai destra 3, 200 blu destra 4, chiude secca, sì 100 palo sinistra 5, sudosso, sfiora 80 pietre destra sì, sinistra piena sì 30, rete sinistra 6 per destra 6 taglia 50 palo sinistra 3, corta 30 destra 2, chiude 200, condosso palo destra 6, secca 200, piantina occhio sinistra 3, chiude corta per destra 5 30 destra 6, corta 50, pino stacca forte tino sinistro in destra 2, 2 tempi tieni 50 sconnessi sinistra 5, corta 80 sinistra 3, tieni 50 palo destra 5 per sinistra 6, 200 piantina destra 3, chiude corta 200 cemento sinistra 6, sudosso credici 80 stacca forte molta attenzione sinistra 1, sporca 100 sinistri casetta destra 2, chiude corta occhio interno in sinistra 2, corta 30 destra 2, chiude secca 50 stai a sinistra, sudosso diventa a sinistra 4, 80 palo sinistra 6 80 sinistri pianta destra 3, tieni subito sinistra 2, chiude secca 80 pietra destra 3, chiude secca scivola 100 pianta destra 5 in rosso destra 6, secca in rosso destra 5, secca 80 bianco sinistra 4, chiude corta 200 stai a sinistra dosso pieno è uguale 80 a sinistra 6, 80 a rosso molta attenzione destra 2, chiude molto per sinistra 4, corta 50 muro sinistra piena 80 muretti sinistra piena continua 200 molta attenzione rosso molla addosso più 30 destra 2, chiude corta 50 ritarda inversione sinistra buco 50 molta attenzione destra 1 100 palo destra 5, secca 50 destra 6, secca 100 cartello sinistra 6 100 rosso sinistra 4 subito molta attenzione destra 3, lunga stringe 30 piantina ritarda sinistra 2 50 rosso destra 4 dosso in uscita lunga tieni 50 palo destra 6, secca 100 rosso destra 4 per sinistra 5, lunga tieni 80 cipresso destra 4, chiude secca 100 con dosso palo rosso stacca forte destra 3, chiude secca stringe 100 dopo casa sinistra 1 subito molta attenzione destra 1 palo chiude 50 palo sinistra 5, sfiora il palo sinistra pieno 200 palo con cartelli destra 6 sudosso 80 blu destra 4, chiude secca 50 palo sinistra 3, corta 50 fine muro sinistra 6 100 stai a destra subivio stacca forte sinistra 1 destra 1 stringe in palo destra 6 subito palo destra 4 sudosso 30 palo sinistra 6 lunga fino a cemento 100 rosso lontano sinistra 1 uguale 50 al rosso destra 1 tieni 100 a fine muro sinistra 6 80 ai rossi sinistra 2 tieni 100 cartello stacca forte sinistra 2 statale 50 sinistra 6 lunga fino a cartello 200 100 ai pieri destra 6 50 all'imbocco a sinistra stacca forte destra 2 occhio 80 sinistra piena 100 a vista blu destra 3 lunga tieni 80 pianta sinistra 3 chiude secca 100 destra 6 si in destra 6 si 80 spigolo sinistra piena 80 fine muro sinistra 5 guarda corda 50 rete destra 5 si subito sinistra 5 sudosso 30 destra piena 80 rosso sinistra 3 chiude rosso 50 giallo sinistra 5 tieni 80 al blu ritarda destra 1 chiude stretta in sinistra 3 tieni vai 80 destra 6 lunga fino a palo 50 rosso sinistra 3 subito sinistra 1 200 no al verde sinistra piena 100 stai a sinistra dosso pieno continua 50 e al verde sinistra piena 50 rosso sinistra 2 chiude molto meno 4 destra 3 chiude tieni in destra 4 secca in sinistra 3 lunga fino a palo in ulivo sinistra 3 tieni 80 rosso sinistra 4 tieni in ritardo destra 3 lunga tieni 50 bivio destra 5 secca 50 sinistra 3 chiude corta 100 sinistri e cemento sinistra 3 sinistra 6 secca in piante strane sinistra 5 secca in destra 6 100 e al cancello destra 3 chiude corta in destra 6 vai 100 rete sinistra 3 chiude in fondo rete sinistra 3 chiude in fondo ripeto 80 palo destra piena io 18 grazie a tutti